Di Umberto Saba, il figlio della Peppa Le rondini han fatto il nido intorno alla casetta, dove mi accoglie colei che mi aspetta ogni domenica sera, il sorriso solo a me dolce del suo vecchio volto tigrino. Mi accoglie come accoglieva il bambino quando saliva beato alla povera casa della sua ballia. Paradiso era al fanciullo, è paradiso ancora all'uomo in lotta con la vita. In tavola mette l'usata cena, a lungo parla di cose vive a noi soli. Mi narra come è morto il suo figlio unico, in luogo mebbe di quello. Il suo dolore quando anch'io le fui, senza sua colpa, un giorno rubato. Da una madre amorosa a lei rubato, dopo tre anni, all'improvviso. Troppo tardi, mi dico, mentre l'alberato lungo viale discendo, che al turbine mi riconduce. Una freschezza ignota agli altri gravi immortali, la gota mi bagna d'una lacrima. Mi rende dei giovanetti e dei fanciulli il mesto, il solitario coetaneo. In un mondo nuovo, ma giro, quello che era al fondo, dolore, si fa lieto in superficie.